Buonasera alla comunità di Edita Mundi, stasera ci troviamo a Fucecchio in compagnia di Aurora Coppola che presenterà il suo libro Luna, dal romanzo, l'ultimo romanzo che lei ha pubblicato con l'inedito letterario. Proseguiamo questa introduzione salutando Aurora e facendole alcune domande prima che lei inizi la sua presentazione. Aurora, per cominciare, come è nato il tuo percorso di scrittrice e quali sono le tappe che ti hanno accompagnata durante la tua vita? Innanzitutto, buonasera a tutti, grazie Simona per avermi invitato, grazie agli amici di Edita Mundi. È iniziato in maniera inconsapevole perché io ho iniziato a scrivere 30 anni fa per un'esigenza tutta mia personale e poi prima di venire tra virgolette allo scoperto ci ho messo un buon 10-15 anni, quindi ho iniziato a pubblicare in via proprio ufficiale nel 2014, dopo qualche tentativo soprattutto di poesia, e poi piano piano da qualche idea sono nate alcune cose di prosa, pezzetti di racconto, anche qualcosina di teatro, ma insomma io mi identifico molto di più con la poesia e una buona parte di lei adesso con la prosa. Ok, quindi com'è nata? Cosa ti ha spinto a scrivere Luna? Luna è parte di una trilogia, infatti il progetto vedeva un libro unico che poi è stato diviso in 3 parti, guarda la vita di 3 donne, lei è l'ultima, io le chiamo le mie donnine, l'ultima arrivata che però ha una parte centralissima e quindi io ho avuto questa idea di fare questo racconto diviso in 3 parti, infatti le protagoniste di questo romanzo sono Luna, Celeste e Dina. Luna è l'ultima parte di questo romanzo dove c'è un intreccio particolare che rimanda a questo tipo di tematica. Infatti la sua presentazione di oggi rientra proprio nel programma comunale dedicato alla giornata contro la violenza sulle donne. Quindi come ci ha detto prima, però se ce lo vuoi ridire anche riassumendo prima della presentazione, cosa significa quindi per te condividere Luna in un contesto così significativo? Cosa significa? Significa porre l'accento su quello che io ritengo sia necessario prima di arrivare, diciamo, ai fatti brutti che sentiamo oggi, tutti i giorni. Io nel mio testo, come negli altri, non parlo di femminicidio, io vado prima, cioè cercare di capire la psicologia delle mie protagoniste per fare quella che forse dovrebbe essere un po' di prevenzione, un po' d'ascolto, un po' di, come dire, cercare di entrare nella testa, tra virgolette, delle donne, che è già una cosa complicata di per sé, anche per noi donne, a prescindere, per avere un altro tipo di sensibilità ed empatia e quindi arrivare in qualche modo, io ci provo nel mio piccolo, a evitare certi tipi di cronaca, anche insomma di fatti, di cose così brutte, ecco. Quindi per concludere, cosa ti aspetti da questo incontro con il pubblico di Fucecchio? Dalle premesse direi che sarà un incontro per me più di una lezione imparata, ecco, io non vengo qua a dare, come dire, lezioni o soluzioni a un problema che secondo me ha una soluzione o un impegno corale. Ecco, io porto la mia piccola esperienza, però penso, mi aspetto di avere altrettante voci, altrettante esperienze, altrettante professionalità che sicuramente dal punto di vista umano, di scrittrice, di poetessa, sono certa che mi arricchiranno parecchio. Benissimo, quindi allora grazie per averci accompagnato. Grazie. Ora proseguiremo con te la presentazione alle 5:30. Invitiamo tutti quindi a scoprire Luna, l'ultimo romanzo di Aurora Coppola. Buonasera a tutti, siamo qui ospiti del comune di Fucecchio in occasione della giornata dedicata contro la violenza sulle donne. E quindi abbiamo con noi l'assessore alle pari opportunità e presidente della commissione delle elette nominate,
Sabrina Mazzei, Buonasera. che poi ci spiegherà un attimo la location anche che ci ha aiutato a decidere per presentare la nostra autrice. E io sono Simona Dello Russo, la responsabile delle sezioni editoriali del Club Labs, di cui l'autrice Aurora Coppola, che presenterà il romanzo dal titolo Luna, è la nostra socia. Qui al mio fianco abbiamo Giuseppina Morelli, che è la presidente del Club Labs, libera associazione poeti e scrittori di Fucecchio. Sì, passo la parola allora all'assessore per i saluti istituzionali. Sì, grazie. Vi porto i saluti chiaramente della nostra sindaca Emma Donnini. Per un altro impegno istituzionale non può essere qui con noi. Vi ringrazio per l'impegno che in ogni occasione, da molti anni direi, mettete insieme all'amministrazione comunale sui temi appartenenti al genere femminile, a partire da quello prima su tutto che sappiamo sta a cuore a tutti quanti di noi, è proprio quella della giornata legata alla celebrazione del 25 novembre, quindi alla giornata internazionale per l'eliminazione della violenza maschile contro le donne. Abbiamo promosso nel nostro comune tantissime iniziative, anche attraverso, ricordavo appunto anche l'altro incarico che ho, oltre ad essere assessora alle pari opportunità, anche quello di presidente della commissione delle elette e nominate, che ricordo è una commissione composta da tutte le consigliere comunali, quindi che di tutti i partiti che abbiano eletto le donne, e le nominate appunto della giunta comunale. Nel caso quindi sono componente io, nonché presidente eletta per volontà delle consigliere di chi compone quella commissione, così come anche la nostra sindaca, e lo facciamo anche attraverso tutta una rete che ormai è consolidata nel nostro territorio, quindi tantissime associazioni di volontariato legate al terzo settore, di categoria, così come e soprattutto anche lo facciamo affiancando quelli che sono i 2 centri antiviolenza che hanno uno sportello attivo nel nostro territorio. Quindi io vi ringrazio Aurora per essere qui nel nostro comune, ringrazio la Presidente, ringrazio Giuseppina e chi è qui con noi e chi ci ascolterà successivamente. Allora Sabrina, ora passiamo infatti la parola alla Giuseppina Morelli, la Presidente dell'associazione. Beh, mi sembrerebbe corretto, visto che io ho una bella biografia, un po' raccontare che è la nostra bella bambina qua, Aurora. Lei si presenta, ciao, dice, mi chiamo Aurora Coppola, sono una poetessa e scrittrice toscana. Ho iniziato a scrivere seriamente nel 1995, cioè quando ero piccola, ma mi sono decisa a pubblicare solo nel 2014. A seguito di qualche poesia e racconti proposti su siti web dedicati, mi sono fatta coraggio e ho pubblicato 3 sillogi poetiche, Spoglia di sillabe, Peccati rimati, La croce rossina sognatrice. Sono tutte degli anni dal 14 al 21. E non ultima, perché poi continuano queste pubblicazioni fortunatamente, così noi l'abbiamo letta nel tempo. Sì, ha pubblicato anche con Amazon, e quindi è andata sul web, ha girato tutto il mondo, sì, e si è fatta conoscere. Ha scritto poesie per diversi siti web, storie brevi e racconti, e ha prodotto 3 romanzi, Alla panchina, una storia di amicizia, e negli anni 22 e 24 ha cominciato a pubblicare questa trilogia. Il primo libro si chiama Dina, il secondo Celeste e il terzo, che è quello che presentiamo oggi, è Luna. Da circa 10 anni si occupa anche di radio, ha collaborato come speaker e regista con molte radio sul web, quindi è un vulcano di iniziative non solo di poesia narrativa ma anche di incontri attraverso il web e anche di
speaker per la radio, ma più di una radio, perché extra radio e poi radio poeticale, quindi dedicata alla poesia probabilmente. Sì. La sua passione è anche la musica, coltivata fino da quando aveva 16 anni, e anche per questa si è, come si dice, proposta, prodotta in radio. Ama l'arte in tutte le sue forme, l'abbiamo capito, una su tutte la musica. E sono una gitana. Ho vissuto molti anni all'estero e al momento mi trovo a Genova, ma fa presupporre che se ne andrà anche lì, perché originariamente era Samigliatese. Ora io poi ti lascio la parola così ci chiarisci tante cose. Io ho avuto il sospetto che queste donne di cui tu parli, tu le abbia incontrate, o le hai incontrate facendo un insieme di personaggi che ti sono capitati nella vita, perché mi sembra sono tutte e tre diverse, però tutte e tre in comune hanno qualcosa che le lega. Ecco, ora qui ci devi risolvere il mistero. Intanto, se veramente hai incontrato queste persone, sono solo frutto della tua fantasia, un minimo di ispirazione da qualcosa. Vai. Come mai, Giuseppina? Perché mi avevi avvertito delle domande un po' particolari. Come mai questa domanda? C'è un sentimento, un qualcosa che ti incuriosisce sempre a me capire, insomma, cosa ci vedono gli altri. Allora, vabbè, sembrano totalmente diverse. Sì. La prima è quella che ama la natura e che quindi vive da ecologista, è tutta spirituale, eccetera. Sì. Poi Celeste, sì. Sì. Sì, Celeste è povera, però ringraziando il caso trova un marito che le può far fare una visita guiata e quindi si trova realizzata in questo mondo. Allora, la prima è realizzata perché si è creata un mondo spirituale tutto suo. Lei per questo motivo, e poi si arriva alla nostra ultima alunna. Ecco, allora, io scrivo qui: problemi, sogni, desideri, donne conosciute e incontrate o di fantasia, donne nella normalità e nella vita. Ecco, che cos'è che ti ha stimolato a presentarci questi personaggi? Sì, allora, sono partita sono stata ispirata da una cosa reale che è un programma televisivo che mi è capitato di vedere più di 10 anni fa, che penso vada sempre in onda, si chiama Amore Criminale. Una volta che sono tornata a casa, perché appunto in quegli anni io vivevo fuori con la mamma, mi è capitato di vedere questo programma televisivo e sono rimasta scioccata, premettendo che insomma vivendo una realtà all'estero insomma un po' diversa, mi si sono accese diverse lampadine, no? Come una specie di reazione ho iniziato a pensare a un contenitore dove io potessi mettere delle donne di mia ispirazione, ma in realtà ci ho lavorato un po' perché sono anche collegata a un discorso di letteratura, perché io sono appassionata anche di letteratura, prettamente di lingua inglese e francese, il mio background accademico, quindi di medi masucci, insomma così, accademici, e li ho intrecciati a delle persone con le quali io ho vissuto, che conosco in maniera profonda, che a loro volta mi hanno ispirato a disegnare questi personaggi. Poi bisogna anche metterci l'elemento classico dello scrittore, da scrittrice, che mette sempre un pochettino di se stesso, se stessa in qualsiasi cosa scrive, così per... La trasmissione la vedevo anch'io, era veramente scioccante, ma era molto interessante, cioè, ti metteva il problema davanti agli occhi, ti faceva vedere, la conduttrice, non mi ricordo che era. Ce ne sono state diverse, sì. Barbara De Rossi, oppure la...
Io quando l'ho vista io più di 10 anni fa non saprei chi fosse. Comunque sono state diverse, sì. Sì. Ecco, Presentatrici. un po' quello, un po' magari anche perché io ci tengo a, così a specificare, qua non vado dritto appunto sul femminicidio, faccio il lavoro pregresso, cioè do voce a dei personaggi che esprimono a loro volta dei disagi, dei problemi, dei pensieri, cose che magari all'inizio, come pensavo io, sì, potrei condividerle magari con un pubblico femminile dai 30 ai 60 anni, poi magari scrivendolo ho detto ma forse se lo leggesse un uomo, sai, c'era quel film What Women Want, cioè quello che pensano le donne degli anni 90 mi sembra, c'era quest'uomo era capace di leggere nella mente delle persone, delle donne, simpaticissimo, magari quello che le donne non dicono. quello che le donne non dicono, dove io pensavo ma quasi quasi se un ragazzo, un uomo, qualcuno così che volesse approcciare questo tipo di lettura, tanto una lettura abbastanza semplice, non vado molto io per cose strane, volesse capire un po' cosa gira nella mente di una donna ogni tanto, magari si può fare una lettura con me e vedere un po' cosa ne viene fuori. E quindi è venuto un progetto che per esempio, oltre al fatto del programma, si è attaccato anche a un altro dossier, che anche questo è diventato un libro negli anni, che è un dossier di Raffaella Azzardo, mi sembra, o Zanardo, scusami, non mi ricordo esattamente il cognome, che si chiamava Il corpo delle donne. Erano delle cose che io guardavo all'estero così per mia curiosità, dove c'era uno studio sulla pubblicità, il marketing e tutto quello che viene venduto attraverso il corpo di una donna e la sua strumentalizzazione. Quindi quella cosa mi ha colpito molto e sono venute fuori 3 figure che non solo legate a questo tipo di studio, ma ognuna di loro ha, come dire, una figura di riferimento letteraria o di leggenda, no? O classica, per esempio Lilith, che hai citato prima, suona un campanello perché effettivamente è molto vicina alla nostra luna, è una specie, non posso rivelare troppo, però c'è un riferimento a quello, quindi volendo anche forse qualche fonte religiosa, ci ho messo un po' tutto perché secondo me possiamo, come dire, partendo anche dal discorso che facevi, come mai siamo arrivati a contare tutte queste donne che muoiono per mano di certi uomini, perché giustamente non si può e non si deve generalizzare, perché dietro ci sono dei retaggi culturali che sono duri a morire. E io questo purtroppo lo sto riscontrando con la mia esperienza personale, lavorando a scuola con dei ragazzi giovani, dove alle volte sembra di parlare con uomini di un'altra epoca, perché purtroppo hanno questo tipo di mentalità che viene ma proprio fatto, cioè viene tramandata dai nonni, no? Gli inculcano queste cose e loro poi gli sembra la cosa più normale del mondo. Però la mia impressione era che queste donne si rifugiano in questo mondo, lei si rifugia nei fiori, nelle piante e nella spiritualità, proprio perché così riescono a farsi come una barriera isolante. Cioè, Sì. io ho avuto questa impressione, però è un'impressione mia oppure me l'hai comunicata te attraverso la lettura? Perché sono 3 che apparentemente sembrano 3 persone assuefatte, che vivono bene questa vita, però poi senti leggendo che qualcosa non torna, qualcosa non va nel verso giusto, perché sono passive, ecco, in questa situazione. Te come le hai create? Cosa stanno facendo loro in questo mondo? Anche l'ultima, no, l'una ora non la puoi svelare. No. Cosa stanno facendo? Beh, allora, È un rifugio. cioè nel senso quello, come dici te, questa rete di protezione che loro hanno. Beh, lei forse è quella più, diciamo, più esposta di tutti, anche forse non si sa se è più forte perché dimostra le sue fragilità
o Perché perché lei dipende in tutto e per tutto, è lei che ha sposato, no? Celeste è quella che ha sposato il buon partito, no? E quindi la sua, diciamo, condizione di persona che ha sofferto tanto la povertà in qualche modo sembra risolta, sistemata, perché almeno E invece Luna poi appena, se no... Luna è, diciamo, quella che scardina un po' tutti e due i libri, perché da una parte abbiamo, come dire, no, una sicurezza, come dicevi te, si ritrova una dimensione, quella della natura, no, del contatto con certe cose, magari se vuoi, magari casca la mente su, così per dire, la famiglia, quella che adesso è molto famosa perché ha la casa nel bosco, si capisce perché, d'altronde perché siamo, come dire, oberati di tutte queste informazioni, impulsi, aggegge, si può capire perché lei scelga di vivere in un certo modo, si può capire perché la nostra donnina sposata si senta sicura nel suo guscio dorato. Lei è questa donna che è indipendente, si è creata una sua indipendenza, soprattutto lavorativa, che però si fa le domande perché dice: ma la società mi vuole sposata, mi vuole con figli, mi vuole accasata, no, brava moglie e tutto, e io alla mia età non sono niente di tutto questo. Mi sento anche un po' confusa, no? A non obbedire a certi canoni, a essere libera, non so, di comportarmi senza essere additata come una poco di buono. Abbiamo visto anche delle sentenze in tribunale dove se uno è stata violentata è perché portava la gonna piuttosto che dei pantaloni, cose veramente dell'altro mondo che purtroppo si agganciano a questi No, preconcetti. la frase più allucinante è se l'è cercata. Quello io... Non è, Io se lo sento uno fa un discorso per volta, non è accettabile. A Regina Coeli. No, non è parte di quello del retaggio culturale appunto che stava dicendo Aurora. Poi il tema anche delle leggi è un altro tema. Abbiamo approvato, il governo ha approvato nel 2000, ora non mi ricordo se era 18 o 19, la nuova legge sul codice rosso, che ha inasprito e inserito anche nuovi reati riguardanti appunto la violenza sulle donne, la revenge porn, questa diffusione di video intimi che poi hanno portato il caso eclatante al suicidio di una giovane donna. Quindi c'è anche tutto questo tema, come anche quello del consenso che stanno parlando appunto ora. Si pensava in realtà fosse già stato ottenuto come risultato la legge sul consenso, che se no è no e un no deve restare no, e invece poi la politica che non dovrebbe entrare in questa misura. La politica, come dicevo prima, che rispetto alla Commissione su questi temi deve lavorare in modo trasversale, senza nessuna ombra di dubbio, con fermezza né tentennamento rispetto a questo, perché la violenza non conosce colore politico, non conosce età. I dati di Regione Toscana ci dicono, che emergono dalla relazione dell'osservatorio regionale su questi temi che è stato presentato questo lunedì 24 novembre alla vigilia della celebrazione, ci dicono che l'età delle violenze subite si è ancora più abbassata, quindi tantissime delle nostre giovani ragazze, come anche aumentata nella terza età delle donne. Quindi si deve prestare anche attenzione a questi temi e deve essere un impegno, come dicevo, di tutti e non bandiera politica, che io inorridisco quando vedo soddisfazione perché hanno bloccato quella legge lì sul consenso, perché non ci si può esprimere soddisfatti, perché siamo mogli, sorelle, mamme, amiche, indistintamente da quello che uno poi dentro l'urna può votare. Forse resta anche difficile cercare di trasferire questo messaggio, ma è proprio dal nostro governo che devono partire le leggi e tutti gli strumenti. Poi, unicamente a tutto questo, ci deve essere tutto un lavoro di protezione,
di contrasto, di prevenzione. E allora forse lì sì, la politica si può inserire nel lavoro di prevenzione, come citavo prima, nel comune di Fucecchio, e l'ha detto bene, è sempre stata con noi dal minuto primo, quando abbiamo creato questa rete, l'associazione, nella persona anche della Presidente e di Simona stessa, con Anna. Ora mi soffermo un attimo, prendo respiro. Lì la politica allora ci deve rientrare, perché si deve entrare nelle scuole, lo stava appunto dicendo bene, quello che poi emerge quando si è a contatto con i giovani. Quella allora sia una partita politica, ma una partita politica deve essere condivisa di tutti, portare l'educazione all'affettività nelle scuole, sessuale, al rispetto del diverso, considerare il diverso invece che il diverso, valorizzare l'alterità, le specificità di ognuno e di ognuna, specialmente quando siamo con i ragazzi, i bambini e le bambine. E tutto quello se l'è cercata, la minigonna, il bicchiere di vino, oppure non sentirsi sbagliata perché la società, come si è definito già prima, impone un modello femminile, ma anche maschile, devo dire, perché è anche maschile e femminile, che arriva da quel retaggio culturale che si diceva prima, che ci si deve sposare, si deve avere figli, purtroppo è ancora fortemente radicata. E il lavoro di contrasto deve partire anche da questo, quella che è la destrutturazione, decostruzione di quegli stereotipi in cui il genere femminile è incanalato da sempre. Se ci fosse qui, cito sempre volentieri il nostro assessore alla cultura che ha degli studi specifici in ambito della storia, perché è un docente universitario, chissà quanto lontano ci porta nel tempo, arriva da lontano e oggi siamo a lavorare su questo. E l'impegno, ripeto, deve essere alto, l'attenzione deve essere massima da parte di tutti e la politica deve lavorare in modo trasversale e se devono esserci scelte politiche devono essere fatte attraverso la prevenzione, il contrasto a come ci si esprime nelle parole scritte, nel linguaggio espresso verbalmente. È tutto parte, è un fenomeno, la violenza di genere complesso che non si può raccontare in un breve tempo, perché ripeto, è strutturato, non è episodico e che riguarda tutte, ognuna di noi, se ci si mettesse e tutti. Ma ognuna di noi, volendo restare nel femminile, sono convinta, se ora ci mettiamo anche a parlare banalmente e semplicemente noi quattro, una forma di violenza l'abbiamo subita. L'abbiamo subita. Poi questi sono temi, Giuseppina lo sa, che quando ne parlo in questo lavoro è stato tanto impegnativo anche a questo livello istituzionale e mi sono entrati veramente a questi temi anche perché sono stata molto a contatto con le operatrici dei centri antiviolenza, quindi un lavoro braccio a braccio di affiancamento importante, quindi a me questi temi mi sono rimasti nella carne, ma l'hanno trapassata e attaccata alle ossa. Ci sono delle persone in questi centri che sono eccezionali, assolutamente. C'è la direttrice, mi scordo sempre il nome, per la signora magra fiorentina, non viene con risorse. Più anziana, più grande, non è giovane. Sì, è venuta alle riunioni varie volte, non mi ricordo il nome. Perché le figure comunque sono anche figure, ricordiamocelo, all'interno dei centri antiviolenza, sono figure professionali, ci sono professionisti, ci sono avvocati, psicologi, psicoterapeuti, tutte con una formazione adeguata, quindi insomma, ora per quanto riguarda il centro aiuto da una Lilith sono tante le persone, così anche nell'associazione Frida, e cercano sempre di essere, specialmente in questo periodo, di essere presenti, come dicevo, per cogliere l'occasione con queste iniziative di sensibilizzazione, di lanciare quei messaggi che ora, non ripeto, l'ho fatto in avvio. L'esperienza che hanno, cioè che ci arricchisce, perché se no si resta sempre sullo stesso piano, cioè, e non si sa anche come intervenire, spesso e volentieri. La parte la più prevenzione, difficile, secondo me,
la televisione, ma bisognerebbe rieducare anche i genitori di queste generazioni. Infatti sì. Sì. Sono parti di corresponsabilità. Sì. Però oggi entrare, spiace dirlo, però entrare comunque dentro la famiglia, che è la prima educante, chiaramente è un po' più complesso. Un po' più complesso se sei nella scuola, non devo certo io dirlo, ecco. Però sì. Anche perché da parte dei genitori è più facile colpevolizzare gli altri perché non ce la fanno magari. La vita è difficile nelle È per famiglie. questo che viviamo un mondo anche diversamente da quando ero bambina io, completamente diverso, a dei ritmi velocissimi di vita, siamo tutti a rincorrere, tutte a rincorrere il tempo, ragione per cui alle nostre scuole viene chiesto sempre più, ecco, insieme all'offerta formativa di educazione, diciamo, ordinaria, viene chiesto anche questo tipo di lavoro di educazione, perché in virtù anche di questo i docenti sono caricati di tantissima responsabilità. Oggi si parla di questi temi, ma penso anche a tutta l'eversione riferita ai bambini e bambine, ragazzi e ragazze che rientrano nell'ambito delle certificazioni di SA, mi riferisco. Prima anche lì si diceva molti bambini da piccoli affermazioni anche un po' brutte, no? Che non ha voglia, e poi magari dietro poteva esserci una dislessia piuttosto che una disortografia, una discalculia, e alla scuola viene chiesto di occuparsi anche di questo, sempre in un'ottica di pari opportunità degli studenti stessi, degli alunni stessi. La scuola è appesantita e dovrebbe essere affiancata di figure, anche la scuola stessa, professionali adeguate. È giusto che la scuola vada avanti e si trasformi per una società che si sta trasformando sotto gli occhi di tutti, e quindi chiedere anche ai docenti questo tipo di formazione, però forse serve anche un affiancamento specifico per sollevarli ma non sollevarli inteso perché io credo che anche il docente ha una vocazione e quindi non credo che si tirino indietro, però è proprio un supporto, perché se no poi diventa un peso aggiuntivo che mi rendo conto non sia di facile gestione poi all'interno di classi dove possono essere 20-25, che hai una media di 3, forse anche 4 certificazioni, quindi anche quello è un bel carico di lavoro. Torniamo allora alla nostra Luna. Scusate, sono uscita dal tema e ero rimasta in realtà c'entra molto. In realtà c'entra molto. Ci picchia. Lo vedrai con me. Grazie. Allora, senti, cosa affidi a Luna? Che deve fare Luna adesso? Come si deve comportare questo Come si deve comportare? Luna in questo romanzo è come un pezzo di una canzone di Battiato, cerca il centro di gravità permanente e così si augura a se stessa di poter trovare la sua serenità, quindi fare un discorso sulla sua, prima di tutto, autostima, perché lei, poverina, tornando anche a quello che dicevi tu, soffre di questa bassa autostima perpetrata già da fattori esterni, già dalla prima educazione, insomma dalle scuole, fino a che non ha sviluppato questa sua carriera, è andata avanti e poi si è soffermata sulla vera se stessa, no? A un certo punto scrive quasi una pagina di diario: ma dove ho sbagliato io? Sono qui alle 3 di notte che mi chiedo, sono arrivata a questo punto, perché non riesco a essere felice? Perché proprio mi manca il fidanzato? È perché forse potevo essere sposata da un po', ho perso delle occasioni? Alla fine si può così lasciare dei punti di sospensione come una specie di prospettiva verso un futuro più sereno, perché parte proprio dalla sua serenità.
quindi ci riagganciamo anche a questo discorso di queste donne che, come dire, una volta, no, si diceva i panni sporchi si lavano in famiglia. Ecco, Quello non deve più esistere. quello non deve più esistere, deve esistere la comunicazione, l'ascolto, la condivisione, come avete detto voi con queste persone professioniste che sono lì apposta per sentire queste donne vittime di violenza di ogni tipo. E poi lasciatemi aggiungere, perché questo si ferma, i miei iscritti, questi in particolare, seguono molto il flusso di coscienza alla Joyce. Lei in particolare è proprio così disegnata su un personaggio di Joyce femminile che è lì che alla fine sproloquia, perché tanto non c'è nessuno che l'ascolta, no? Nel suo ambiente lavorativo, nei suoi incontri che magari possono sembrare, no, così patinati, così fashion, rimandano un po' a quello che è la nostra società, che adesso si affaccia su piattaforme come TikTok, no? Tutte basate sulle immagini o basate su immagini che fanno vedere solo l'aspetto positivo, la bella foto della persona, magari photoshoppata, magari con altre, e lì vediamo che ci sono altrettante criticità e anche debolezze, no, della persona stessa che decide di mostrarsi in un certo modo, no? Sempre vincenti, sempre performanti, poi alla fine crolliamo come un castello di carte, però non la possiamo far vedere quell'immagine lì perché altrimenti non ci vedono, no? E quindi Luna è, diciamo, il baluardo di queste persone qui che, nonostante le difficoltà, nonostante il fatto che non crede molto in se stessa, però dice io devo trovare un modo per andare avanti, anche perché nessun altro me lo dà, magari apre una prospettiva più positiva non solo su chi la legge, ma anche su quello che potrebbe essere il suo futuro. E si lega alle altre due per un fatto di cronaca anche lì realmente accaduto, che anche quello mi ha distrutto completamente, anche perché me lo sono, tra virgolette, ritrovato vicino inconsapevolmente. Sono tutti fattori che legano le nostre amiche a un destino comune e che in maniera distante comunicano tra di loro, hanno questa cosa in comune di magari di trovarsi a essere, in inglese si dice sorelle di un'altra madre, nel senso che c'è questa specie di sisterhood, dicono fratellanza, ma ci dovrebbe essere anche il termine opposto per noi donne, la sorellanza. Nella quale credo. Ecco. Aurora, Sì. e le vedi queste tre donne come figlie o come amiche? Ecco, Cioè, sono tue figlie oppure sono tue amiche? no, sono mie amiche. Loro poi erano, siccome il progetto originale era come l'avevo scritto, era una cosa unica, mancava quella che era la scatola, un po' il discorso della letteratura inglese gotica, no? Che c'è questa specie di sistema di scatole cinesi. Mi era rimasto impresso dai miei studi, dove io volevo raccogliere tutte loro in una scatola grande che era la madre di tutte queste amiche mie, no? e tra l'altro riporta a un altro concetto magari della cultura africana, dove la donna in certi versi è considerata come un contenitore. Quindi insomma c'era tutta una mia ricerca dietro che ancora non smette. Si è fermata a questi libri qui, però se già penso che da qui siamo andati avanti e che ci sono, cioè l'intelligenza artificiale, quindi potenziale pericolo per il discorso delle immagini, dei contenuti proposti, della violenza, no? Già solo ognuno di noi ha subito una violenza, dicevi, no? In qualche modo, violenza dell'immagine, esempio che ricorderanno tutti, tanto è recente, quello che ne so, di Mara Veniere, che la sua immagine famosissima è stata sovrapposta ad altre poco simpatiche, mettiamola così, e lì insomma già una persona come si deve sentire, anche se è Mara Veniere, per dire, no?
adesso già stiamo andando avanti, oppure con questa intelligenza artificiale che è uno strumento potentissimo, però è data in mano a chi? A delle persone che hanno idea di che tipo di danno possono fare, anche solo pensando alle truffe telefoniche con la voce copiata, eccetera. Quindi qua si può andare avanti a oltranza, però come si è detto anche, no, con alcune nostre conversazioni, non tutto il male viene per nuocere, cioè non subito si può gridare allo scandalo, alla cosa, attenzione. L'importante è saper imparare a usare uno strumento e magari usarlo in maniera intelligente, che non arrechi danno, che sia un qualcosa per una ricerca, un qualcosa di Con la positivo. responsabilità. Ecco, quindi sì, a me è capitato. Ma grazie a voi, grazie al Comune di Fucecchio che tu rappresenti, all'organizzazione, alla LAPS, e ringraziamento insomma anche all'inedito letterario, al presidente dell'associazione, ma a tutti i loro membri, perché se non ci fossero stati loro dietro, io insomma provo a scrivere, ma una cosa del genere non so se ci sarei mai riuscita a farla, anche perché dietro ci sono persone che come me amano scrivere, amano leggere, ma riescono a impaginare, a scegliere la carta, a fare un po' di distribuzione, di promozione. Siamo tanti, siamo di tutta Italia e abbiamo questa passione appunto per la lettura. Tra l'altro questa associazione ogni tanto va nelle scuole, va in altri ambiti anche istituzionali, è stata forse penso anche in ospedali, insomma ovunque ci sia bisogno di non solo far vedere che ci sono delle persone che ancora credono nell'unità anche a distanza, che ho una passione, Nella condivisione. ecco, ma sono proprio dediti al fatto che di portare in auge l'amore per il libro, perché loro fanno veramente solo questo tipo di lavoro qui, quindi un qualcosa di fisico, di umano,